Terza sconfitta consecutiva per il Fossombrone. Dopo le trasferte negative con Roma City e Castelfidardo, gli uomini di fucili soccombono in casa all'Avestano per 3-1. Gli ospiti vanno in vantaggio all'ottavo, Ferrari entra in aria, viene atterrato da Tamburini, per l'arbitro è calcio di rigore. Sul dischetto va De Silvestri, 1-0. Al decimo reazione dei padroni di casa, ci prova Pandolfi, fuori. Ancora Biancoblu avanti al 26esimo, palla insidiosa di Conti che attraversa lo specchio della porta e va fuori di poco. Miracoloso salvataggio di Procacci sulla linea di porta, a Vestano vicino al raddoppio. Pallo del Fossombrone, due minuti più tardi, ma al 35esimo il secondo penalty di giornata per gli abruzzesi. Ingenuità del portiere Amici che perde palla e poi commette fallo su Ferrari. Ancora De Silvestri dal dischetto, 2-0. Finisce così il primo tempo. Nella ripresa cavalcata di Chiere Matenghi, il tiro deviato in angolo da Cultraro. Sostituzione per entrambe le squadre. Nel Fossombrone fuori Fraternale e Tamburini, in campo a Merighi e Torri. L'Avestano fu uscire 40, dentro Graziano. 15esimo, Casola di testa, a lato. Al 17esimo la terza rete dell'Avestano. Amici respinge un primo tentativo. Arriva Ferrari e segna. Al 21esimo il Fossombrone accorcia le distanze con Torri, che avanza in aria di forza fino a che non riesce a trovare spazio per il tiro vincente. 3-1. I bianco-blu cercano ancora di segnare. Broso da fuori. Niente da fare. Finisce così. Il Fossombrone ora è atteso dalla doppia sfida, prima con l'Ancone in trasferta, poi tra le mura amiche il derby contro la Vigor. L'Avestano, dopo la sconfitta in casa contro la Fermana, rialza la testa anche in vista della gara contro il Castelfidardo.